situazione i timori di danno al turismo si estendono ad altro. Si teme una fuga di turisti dal Ticino verso il capoluogo lombardo. In effetti è tradizione affermare che dalla vetta del Monte Generoso, nota meta panoramica ticinese, si possa scorgere nelle giornate di cielo terzo il luccichio della Madonnina dell'uomo di Milano, che dista un'ottantina di chilometri in linea d'aria curva. Ora certuni si chiederanno cosa sia questa nuova unità di misura delle distanze, la linea d'aria curva. Ebbene, è semplice. Si tratta della linea d'aria che segue il tracciato dell'autostrada. In tal modo basta leggere i cartelli stradali per conoscere le distanze. Torniamo ora al nostro Monte Generoso. Orbene, la concorrenza diverrà aspra perché i ruoli si invertiranno e si dirà: dall'uomo di Milano con qualsiasi tempo si può scorgere il pennacchio dell'inceneritore ticinese di Bellinzona, che dista un centinaio di chilometri sempre in linea d'aria curva, se si parte da Bellinzona, mentre da Milano il numero di chilometri è imprecisato perché non ho trovato il cartello. Ad ogni modo, se l'ente turistico del cantone Ticino dovesse desiderare la mia disponibilità, io mi tengo pronto a suggerire alcune soluzioni alternative per sostenere il turismo al Monte Generoso, malgrado la drastica riduzione della visibilità atmosferica. Si potrebbe in effetti divulgare lo slogan: al Monte Generoso si vede lontano. Sarebbe allora sufficiente invertire l'orientamento dei binocoli panoramici installati in vetta, che, come tutti sanno, se guardiamo in un binocolo nel senso contrario, cioè dalla lente dell'obiettivo verso l'oculare, le immagini risulteranno notevolmente ripicciolite ed allontanate. Udiremmo così i fanciulli esclamare: «Papà, guarda, ti vedo tutto lontano!» Ed ecco realizzata la promessa dei cartelloni pubblicitari: al Generoso si vede lontano. Altra opzione: per coloro che non dovessero usufruire dei binocoli a pagamento, vi sarebbe la possibilità di collocare da parte di un giardiniere paesaggista, proprio davanti alla fermata del trenino, la possibilità di collocare un ontano, genere di albero appartenente alla famiglia delle betulacee, che a loro volta appartengono all'ordine delle fagali, classe di cotiledoni, divisione angiosperme. In tal modo i passeggeri potranno affermare: al Generoso si vede lontano, anche se l'ortografia non è proprio la stessa. Ulteriore ipotesi pubblicitaria con lo slogan: al Generoso si gode di un panorama mozzafiato. Questa condizione sarebbe facilmente realizzata quando il vento spira da nord, portando le asfissianti emanazioni fumogene dell'inceneritore, oppure quando la brezza da sud si fa carico di aggredire l'apparato respiratorio con le polveri fine e tutto il corollario tossico proveniente dalla pianura milanese. Resterebbe comunque il problema del vento da oriente oppure da occidente, che potrebbe essere risolto facendo circolare nel sito turistico maiali e capre,
ed insediando una centrale dimostrativa a puro scopo turistico, si intende, di produzione di concimi naturali. L'acre odore che vi attanaglierà la gola sarà sicuramente mozzafiato. Ora, volenti o nolenti, l'inceneritore ormai è in costruzione. Ma udite, udite, oltre al danno la beffa, voci maldicenti insinuano che per realizzare benefici finanziari, oltre allo smaltimento dei rifiuti locali, verrebbero anche portati rifiuti dall'estero. Vedremmo così sfilare lunghi ed interminabili rosarii di bianche ecoballe. A tal proposito mi vedo costretto a spiegare cosa siano queste ecoballe, poiché vi sono ancora individui ingenui che credono che siano l'eco fra le montagne della parola valle, mentre altri ancora pensano che si tratti delle menzogne di certi politici che raccontano a proposito del loro rispetto ambientale. Invero, l'ecoballa è una sorta di agente speculatore borsistico senza cravatta. Ora nessuno si lasci prendere dal panico, chiarirò rapidamente questo concetto. Tanto l'ecoballa che lo speculatore sono costituiti da un involucro bianco, foglio di plastica per la prima, camicia di seta per il secondo, contenenti entrambi dell'immondizia. L'unico modo per distinguere fisicamente l'uno dall'altro è la cravatta. Pare che quella dei gas, che si tratti di quelli emanati dall'inceneritore o di quelli fossili, sia proprio un'ossessione. Difatti c'è chi si adopera per costruire sempre nel cantone Ticino una rete di distribuzione del gas naturale. Si tratta qui di tutta evidenza di un'operazione non di certo a favore del cittadino e consumatore, bensì nell'interesse di pochi intenzionati a realizzare benefici sfruttando la dipendenza energetica dalla società. Il gas naturale non rappresenta di certo né una energia pulita e, con i tempi che corrono, neppure una via di risparmio destinato com'è ad inesorabili aumenti di prezzo, trattandosi di una risorsa esauribile.